Se il tempo fosse un gambero Auguri! Cos'ha desiderato? Ha desiderato di tornare giovane Come te! Il diavolo! Lo devi portare nel 1956 al mercato di Campo dei Fiori Campo dei Fiori, Campo dei Fiori Qui c'è l'albero della piccanna A Roma se magna, a Roma se magna Non ti ricorderai più né di me né di quello che è successo Ritornerai a vivere come se fosse la prima volta Potrai riparare la gaffe che facessi col principe E ti fa piangere bene le lacrime Quando togliendosi i figli e i canti Che la ricoprono diventa simile a Salome Salta Pupa! Congratulazio! Ma come parlate? Antiquo parlo! Come colei che morì ammazzata Nello remoto anno 1200 tria Santa Pupa virgine E martire! E appunto la virginità Te fu lo martirio meo Ne andrebbe di ballare? E come no? Ma no con me, con lui! E quel sorriso da un punito Dio! Quanto me piace! Che non sono mai stata innamorata Vorrei che adesso lui mi abbracciasse E me baciasse! Eeeh! Eeeeee! Scemo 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 Ma forse un giorno si potrà Soltanto il gambero Dozza!